Il Gabbiano Questi in mancanza di onde si fanno regalare piroette e velocità dal canotto di rimorchio Avanti signorine! Come sulle strade d'Italia ogni moto leggera vuol dire perlomeno una coppia Così in Florida ogni paio di sci Però la passeggera qui sta più scomoda che sul sellino delle nostre moto Ragazzini ecco una maestra di monopattino Lo sci anfibio è riservato a chi si lascia cadere dall'alto E ai reumatizzati che vogliono fare una buona serie di sabbiature